ma dimmi chi sono questi gerovaghi questi anche un po più fuggitivi di noi che fin da piccini un volere sempre scontento in calza e torce ma per chi per amore di chi ritorce li piega l'intreccia li lancia li butta li acchiappa come da un'aria oleata più liscia piombano sul tappeto consunto liso dal loro eterno saltare questo tappeto perduto nell'universo posato lì come un impiastro come se il cielo del suburbio avesse fatto male alla terra in quel punto e appena in piedi su e mostrati presenza con la pi maiuscola ed ecco la solita mossa di nuovo per scherzo irrotola loro i più forti fra gli uomini come augusto il forte a tavola rotolava un piatto di stagno intorno a questo centro la rosa dell'ammirazione fiorisce e si sfoglia intorno a questo pestello a questo pistillo colpito dal fiorente polverio che solleva fecondato e rifecondato senza mai saperlo a divenire un illusivo frutto di disgusto disgusto che pare sorridere lieve nell'uccichio della buccia sottile raggiù l'atleta appassito rugoso il vecchio che suona soltanto più il tamburo tutto rientrato nella sua pelle potente come se prima avesse contenuto due uomini e uno giacesse ora al cimitero e questo sopravvivesse all'altro sordo e talvolta un po' smarrito in quella pelle vedovata ma il giovane l'uomo che pare il figlio di uno tutta nuca e di una monachella rigido e teso turgido di muscoli e di semplicità oh voi che un male che era ancora un piccolo male un giorno vebbe in dono balocchi in una delle sue lunghe convalescenze tu che col medesimo tonfo dei frutti per cento volte al giorno cadi acerbo dall'albero del movimento edificato insieme che più rapido dell'acqua in pochi istanti a primavera estate autunno cadi e rimbalzi sulla tomba talvolta in una mezza pausa vorrebbe comportisi un volto amoroso per tua madre che si volto appena tentato ecco ti si sperde per il corpo ti spreca in esteriorità e l'uomo batte di nuovo le mani per il salto e prima che ti si possa far più distinta una pena intorno al cuore che sempre galoppa prima che tu possa pensare da che mai quella pena ne viene ecco il bruciore alla pianta dei piedi che ti caccia negli occhi un par di lacrime corporali procurati un vaso conservala ponina fra le gioie eppure anche alla cieca così il sorriso angelo prendila coglila l'erba che sana dai piccoli fiori non ancora dischiuse per noi e nell'urna leggiadra esaltala con una scritta tutta slanci e fiori su brisio saltat tu poi graziosa su cui passarono mute le gioie più belle forse le frange tue sono felici per te e sui tuoi giovani seni tesi la seta verde metallica si sente tanto viziata e non manca di nulla tu sempre variamente posta sulle oscillanti bilance dell'equilibrio frutto di mercato frutto di indifferenza esposta al pubblico fra spalla e spalla ma dove o dov'è quel posto io lo porto nel cuore dove erano ancora tanto lontani dal farcela dove ancora accadevano l'uno dall'altro come animali che si montano male accoppiati dove i pesi sono ancora pesanti dove i piatti vacillano e cadono dai bastoni che turbinano in vano e a un tratto in questo faticoso nessun dove a un tratto l'indicibile punto dove quel che era sempre troppo poco inconcepibilmente si smuta salta in un troppo vuoto dove il conto a tante poste si chiude senza numeri piazze o piazza di parigi sconfinato teatro dove la modista madame la morte annoda le agitate vie della terra nastri infiniti li piega e li ripiega e inventa nuovi nodi nuove increspature fiori coccarde frutta finte tutto in falsi colori per i cappelli invernali a buon mercato e cappelli invernali del destino angelo ma ci sarà una piazza che noi non conosciamo dove su tappeto indicibile innamorati che qui non arrivano mai all'edempimento potranno mostrare le alte ardite figure dello slancio del cuore le loro torri di gioia le scale che da tanto dove sempre mancava terreno s'appoggiavano soltanto l'una all'altra tremanti oh poterlo dinnanzi a innumerevoli taciti morti spettatori d'intorno le getterebbero allora le loro ultime monete sempre risparmiate sempre nascoste che noi non conosciamo le monete sempre valide della felicità alla coppia che sorride finalmente davvero su tappeto placato